1 febbraio 1945. Alle donne italiane viene riconosciuto il diritto di votare. Il decreto legislativo numero 23 è varato dal secondo governo Bonomi, di cui fanno parte Democrazia Cristiana, Partito Comunista e Partito Liberale. L'articolo 3 prevede però un'eccezione. Restano escluse dal suffragio universale le prostitute. La norma verrà abrogata 2 anni dopo. La prima occasione per le donne di esercitare il diritto di voto attivo e passivo arriva l'anno successivo, nelle 2 tornate elettorali amministrative per il rinnovo di oltre 7.000 comuni, 2.000 circa le donne elette nelle assemblee locali, di cui 2 alla carica di sindaco. Ma la storia cambia per sempre il 2 giugno 1946, quando le italiane e gli italiani vengono chiamati alle urne per eleggere la forma istituzionale, monarchia o repubblica, ed eleggere i membri dell'assemblea che avrebbe scritto la Costituzione italiana. L'89% delle aventi diritto si reca al voto. Su 556 costituenti, solo 21 sono donne. 9 nella lista DC, altrettante nel PC, 2 per il Partito Socialista, 1 per l'uomo qualunque. Allargando lo sguardo fuori dai confini nazionali, scopriamo che fu il Parlamento degli indigeni Maori in Nuova Zelanda il primo a riconoscere alle donne nel 1893 il diritto di votare. La Finlandia, seconda, introdusse nel 1906 anche il diritto di eleggibilità, novità assoluta. Con i cambiamenti epocali del primo dopoguerra, il suffragio femminile sbarca oltreoceano. 15 stati americani, con votazioni di soli uomini, fanno da apripista alla modifica della Costituzione americana, che nel 1920 allargherà alle donne tutti i diritti democratici. Un caso a sé è la Svizzera. Tra i primi paesi al mondo, già dalla prima metà dell'Ottocento, aveva proclamato il diritto di voto per tutti gli uomini. 123 anni dovranno però trascorrere per giungere il 7 febbraio 1971 al pronunciamento di 2/3 dell'elettorato maschile in favore dell'attesa parità. L'articolo 48 della nostra Carta Costituzionale recita al secondo comma: il voto è personale ed eguale, libero e segreto. Il suo esercizio è dovere civico.